Mi ha fatto male? I biglietti dovevo dare a voi? Sì Mi hanno messo anche i terni Mi fa da pallone? Sì Dove ho. Dove ho! Oh, all'isla I will recall Yeah every time I fall Keep Sì Lo but complex コ'è a noi Keep Sì Come on Sì, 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 Sì! Sì, Sì!